Eh figa, sta qua al punto, si sa stra bene quest'anno eh, si boh, non lo so Aspetta di ausi da ausi, è il mio compagno, ma anche poi c'è il mio compagno Eh almeno c'è la roba di ragazzi Eh no, dai, c'è il mio compagno Eh, io ho capito però, dai Oh, bella, non è che avresti un telefono per farmi fare una chiamata, mi sono rimasto a secco Sì, grazie eh Ciao Giovanni Ecco, torta troia Ecco, porca troia, ho nemmeno i carabinieri Grazie Grazie Grazie